Accordi di Breed 2 5 1, accordi scale arpeggi, Do. Partiamo da Do Major 7, scala relativa, arpeggio relativo. Partiamo da Do 7, scala miso lì di relativa, arpeggio. Abbiamo Do minore 7, scala dorica relativa, arpeggio dell'accordo. Do, sino diminuito, scala loca in relativa, arpeggio relativo. Grazie a tutti.